Gli l'ho promesso, adesso parte un nascondi il telefono livello ninja, impazzirà a trovarlo Ho messo il biadesivo Biadesivo, cassetto Cioè, geniale, guardate qua, non lo troverà mai Adesso chiudiamo il cassetto, eliminiamo le prove Sono tornato esattamente dove ero mentre lei sta facendo la doccia Stasera la facciamo diventare scema, non lo troverà mai, mai What is? Eh Adesso le prendi, eh? Dov'è il mio telefono? E l'ho nascosto a livello ninja, l'avevo promesso Non lo troverai mai, eh, ninja proprio a livello estremo Cretino Dai, se mi chiamo qualcuno L'ho spento Sei cretino? Eh no, perché altrimenti poi mi dicevi, eh, chiamami che sento dov'è Io l'ho spento, così non c'è neanche il problema che magari ti arrivino dei messaggi Perché stano a te, mi nascondo io il tuo Ma se vai a dormire prima ti svegli dopo di me Vabbè, metterò la sveglia Di notte? Sì Guarda che la sento io, non la senti tu, eh Attenzione, parte la prima caccia al tesoro ufficiale Non è ancora iniziato Dai, dov'è il mio telefono? Dov'è? Sì, come faccio? Cosa devo fare? Cercare tutti i cassetti? No, vabbè, non te lo... Non è dietro al microonde Dai, dov'è? Come faccio a cercare tutti i biscotti? Non è nei biscotti Non è nella scatola del casco Non è nelle credenze No Non è in quel cassetto Non è neanche in quel cassetto Non è sotto il divano Dai, uffa! Non è nel puff Non è neanche sopra il divano Non c'entra niente il mio computer Acqua Non è neanche nelle giacche E non è in camera Né in bagno Uffa, non è qua? È qua, ma devi trovarlo Beh, non è qua? No, no, no Non è neanche nell'anticamera Uffa Non è sopra la cucina Non è dove ci sono le pentole Neanche dove ci sono i detressivi Ma c'è proprio un cretino Sono troppo forte in questo gioco Non è lì Non è lì in alto Sono proprio un cretino Non è tra le riviste Non è neanche lì Due volte nello stesso posto, no No, non ci siamo No, se non ti do più indizi Sennò faccio chiederti dov'è Dai! Dai! Ma se ti ho detto che non è lì in alto Cosa guardi tre volte di fila? Se non era lì prima non è lì ancora Tutto è possibile Però mi era venuta anche in mente quella Devo essere sincero Non è lì No, non ci siamo Non ci siamo proprio No Non è all'ingresso Non è dove c'è il mio computer Non è tra la frutta E nemmeno tra la verdura Però non è neanche lì È inutile che prendi la sedia Perché non c'è lì in alto Dai! Non è nel frigo E non è lì in alto e controlla Non posso mentire Ti ricordi com'è il patto? Non è lì in alto Ti succederanno cose brutte stanotte? Io non penso Comunque siamo già tipo 5 minuti Sappilo Non è neanche lì in alto Neanche lì in alto Per raggiungerlo non ti serve la sedia Bene Considerando la mia altezza Eh, ti ho già escluso praticamente più del 50% dei posti Non è nella zona del televisore Uffa, dov'è allora? Eh, non lo stai trovando infatti Non c'entra il divano Non ce l'ho io Dai, magari qualcuno mi ha cercato e mi ha trovato Hai pazienza, riproverà più tardi Non capisco Non è lì E di certo non è in balcone Mi era venuto ma non è neanche sotto la cucina Uffa C'è solo un posto dove hai guardato che ti ho detto Che non ti ho detto niente Non mi ricordo Potrebbe essere dove hai già guardato E io non ti ho detto niente Però si vede che non l'hai visto Perché è livello ninja Cioè qua servono competenze, conoscenze Know-how Cioè mica cose da tutti Ti ho detto che non serve la sedia E vai ancora con la sedia Se ti ho detto che non serve, non serve Cioè qua Ti ho detto che non è dove c'è la frutta e la verdura Non è dove c'è il divano E non mi tirare il cuscino Dai, dov'è? Non ho capito Cioè sviluppiamo un po' di pensiero Lì non è Qua non è Qui non è Là non è Sopra non è Sotto lì no Qua no Non è in quei cassetti Non è neanche Non è neanche lì Non è lì Non è sul piano della cucina No È comunque in questa mità Non è nei filtri della cappa Anche se Era un bel nascondiglio Devo essere sincero Non è in quei cassetti Magari non vuoi per depistarmi No, sai che non posso mentire Non è neanche lì dentro Non è lì Te l'ho detto quattro volte Il microonde L'hai già guardato Non è neanche dietro al microonde Non è dove c'è la frutta e la verdura Non so che dove guardare Uffa Non è dove c'è il tavolo Non è neanche sotto il tavolo Si apre ancora i cassetti di Don Pugno Ma anche recentemente hai guardato in un posto dove ho riso ma non ti ho detto nulla Non mi ricordo Ovunque hai guardato che non c'era ti ho detto che non c'era Hai guardato in un posto e io ho solo riso Qua sotto Non è lì sotto Te l'ho già detto che non è sotto la cucina Ma diciamo fuochino Se no altrimenti sei qua fino a domani Non ho dovuto smontare niente per farlo Anche perché l'ho fatto mentre in doccia Non è che ho avuto due ore È più vicino di quanto pensi Ma che cretino Ma che c***o tanto che ho il telefono Dai ho bencicato Perché non si stacca? C'è in mezzo Dai L'hai trovato Adesso devi riuscire a prenderlo Perché non si stacca? Perché non si stacca? Uffa Diciamo che non era previsto Che rimanesse così tanto incollato Sei proprio un cretino Sei proprio un cretino Se mi rimangono i segni sul telefono ti ammazzo Perché come si incollato a prenderlo? Sei proprio un cretino Devo aiutarlo a staccarlo prima che lo sparca Se non ti avessi aiutato Quanto ci avresti messo a trovarlo? Non l'avresti mai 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 trovato Mai L'ho trovato da sola? Sì beh L'hai trovato da sola È una parola un po' grossa Adesso sai cosa faccio con questi adesivi? Te l'ho fatto trovare Ti faccio una ceretta Che è una cosa negativa? Cioè Quattro ne ha dovuti mettere E con questo fantastico ritrovamento Si conclude La prima caccia del tesoro ufficiale Dei Moonriders Ho un po' paura Che gran mira di merda